l'allenatore mi sa di 7 minuti avanti, si guarda se mi pare quando ho 15 anni, però lui che invece tutti gli anni sta per non addirittura 2 o 3 volte all'anno, quando lui non aveva ordinato, lui adesso ne ordina sempre 10 all'anno, sta a posto, se ne tiene qualcuno lì fuori, però noi quando si fa queste operazioni si guarda, comunque dopo te lo dico, non manco più. Se 4 sezioni contro 4 sezioni, perché prima stavamo parlando di questa Oh! Guarda che sei stressato, quando ti incontro mi devo una stranciata, poi ti incontro mi devo stavolare. No, dall'altro